1952, Italia, Hotel La Perla, Nola. Il 9 aprile, i famigerati fratelli Monza vengono arrestati nella camera numero 9. Poco prima, Luca Temperini, figlio del portiere dell'hotel, osserva i banditi da un buco nel muro. Calate le tenebre, ruba il bottino. L'intenzione è operare la montagna di dolci. Purtroppo prende una botta in testa e perde la memoria. Oggi Luca sogna ancora quella montagna di dolci. Se solo ricordasse dove ha nascosto i soldi. Come lo sappiamo? Sappiamo tutto di Hotel. E pure faccio una cosa di casino strunz. Ah, si fa uno strummo come tu, tant'anni che sei sta cosa che stanno questi soldi nascosti là e non ti puoi pigliare, ma sei proprio strunz. Sappiamo tante cose, ci pure una cosa di si strunz, basta, è finito, basta. Ya, ma com'è possibile? Io veramente la pigliassi che la montagna dolce sta in terza aprile, su scemo. Capo, se mi fai dice una cosa, no? A parte il fatto che sto coglione già è stato sfortunato per fare tre suoi, a se trovare in questo bordello con l'altro, la polizia, là, i malviventi, poi che i soldi. Poi che lo povero coglione, no? Voleva pigliare i soldi per sacchetti dolci, quindi, no? Ma chi le si è pigliare una pensioncina, no? Ma l'Angelo sti soldi, che cazzo, cioè, tu già si stunze che non devo pigliare tu, ma a me non Angelo chi, che è peccato, sta a 63 anni, cioè tu a chi sta visti cresce, a seguito 63 anni, ma cioè, tu ti rendi conto così peggio di spia americano, 63 anni, chi l'è peccato, non Angelo sta cosa delle sorti, mamma mia, è come si... Hotel, Trivago. Strunz? No, secondo me pure io.